I'm gonna make love to you woman, gonna lay you down by the fire, and caress your womanly body, make you moan, that was fire, gonna... Chef? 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 No, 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 sorry! Cora va meglio! Noo! 5 giorni ce l'ho fatta. Pronto? Pronto Alexia, come va? Bene. Senti,九急-nop-nost ed ora andate insieme a portare l'uovo. Capisci? E perché? Perché lo sai com'è? Io non mi fido che ci vai da sola, quindi da te lo portiamo insieme! Aha! Come se non lo secessi Fatma a me stessa! Senti, ma che ti prende? Se le palle viene Ah, vuoi sapere perché? Perché stai facendo il cascamorto con Wendy Eh? Come il cascamorto? Sì, il cascamorto, hai capito bene Ma Settimo non è vero Ah? Dillo all'uovo che non è vero Dillo a lui, al tuo bambino Eh? Senti Kyle Non è stato lì a distruggere la viga di Castori Eh? Ecco, in realtà so chi è stato Ma non è stato il scaldamento globale Allora chi è stato? Beh, lo conosci molto bene I terroristi? No I comunisti? No I cinesi? No I sattori? No Castman Io o meno È stato lì a distruggere la viga Senti Kyle, ascoltami Allora lui mi aveva provocata E così ho distrutto la viga con una barca Senza volerlo Alexa, devi dirlo a tutti E lo devi dire adesso No No Lui è forte, io lo so Coraggio Kyle Coraggio Coraggio, svegliati Ti prego, coraggio È troppo tardi ormai Tu fallo ancora Fallo Ok, ok Fallo Coraggio Kyle Libero Togliati ormai Non fare lo stupido Bravo Respira Respira con calma Bravo Così No, tu stai mentendo Kyle Non mi sembra il stesso Beh, allora Allora ti stai falluto Con il cartman Capito? Oh, questo è un colpo basso Mi indermi del cartman Kyle Oh, sì Come no? Cartman Far colo Kyle Fa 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 colo Fa colo Fa colo Fa colo Se prendi questo Quest'altro Alexia Alexia, aspetta Io non ce la posso fare Sì, ma ora bisogna Non posso guardarlo In quelle condizioni Dovebbe Dovebbe Giocare Ridere Senti Lo so che è dura E ascoltami Lo so che è dura Ma allora Adesso devo stare In vicino E cosa vuoi fare? Se le ascoltatevi E ti è strunciate Però io non posso Mettere a Jimmy Sì, lo so Ma lui Ha bisogno di te No, non ha bisogno di me Lo puoi andare Alexia Non so io Come ne sto andando È lui Ancora tu Senti Alexia Tu non capisci Sei tu che non capisci Kyle Perché non mi lasci fare Quello che voglio fare Perché continui a rompere Perché tu sei la mia ragazza E io ti amerò sempre Alexia Anche quando sarò vecchio Senti Lo so che vuoi crescere Ok Ma io voglio crescere con te E poi è troppo presto E poi è troppo